leggerezza lo sguardo assopito passa oltre i vetri della finestra di casa si posa sul rosso dei tetti e sul grigio del cielo ed esco da me in mezzo alle corpose nubi bianche e azzurre sento che il mio corpo leggero è avvolto da una coperta di fresca luce finalmente galleggio nella libertà della fantasia che tutto comprende tutto abbraccia e come una farfalla in volo provo la suavità di una vita a lungo cercata spesso sospirata troppe volte dimenticata grazie a tutti